sillabe d'amore. Babba, baciami piccina con la bocca piccolina, dammi tanti baci in quantità. Son qui, son pronta per incominciare. E baciami bambino sulla bocca mio piccino, dammi tanti baci in quantità. E baciami piccina, bella piccolina. Bimbo birichino, tu sei bello sparazzino, quale tentazione sei per me. Bia bao biube, sempre sillabo con te. Bia bao biube, sono deliziose queste sillabe d'amore. Baciami piccina sulla bocca piccolina, dammi tanti baci in quantità. Para. Agnese? Sì, signora. Porta i bicchierini. Sì, signora. Hai tolto i cubetti del ghiaccio? Certo, signora. Bene. Quando ci saranno gli ospiti, ricordati di fare tutto con calma. Va bene, signora. Non è necessario che tu faccia tutto in corsa. Sì, signora. Bene, vai a prendere pure il secchiello del ghiaccio. Subito, signora. Buonasera, cara. Oh, ciao Enrico. Non c'è ghiaccio? Grazie Agnese. Sì, signora. Agnese, scusa. Sì? Ho dimenticato di sopra il blocchetto per gli appunti. Potresti andare a prendermelo? Certo, signore. Senti, Se tutto andrà bene, comincerò domani la prima stesura. senti Enrico, mi devi promettere che non mi guarderai stasera, specialmente se mi dovesse sfuggire qualche risatina. Guarda di non farlo, eh. Non bisogna in nessun modo offendere Madame Alberti. Ma scusa, perché hai invitato i Brancati? Lui non è meno scettico di noi. Li ho avvertiti. Ci servivano almeno 3 persone. Non potevamo mica invitare il braccio corto con quello che è successo loro. E allora non ci rimanevano che i Brancati. Grazie Agnese. Sì, signore. Puoi andare. Senti Enrico, Sì? Teresa ti aiutava nel tuo lavoro? Di tanto in tanto. Mi chiedo se gli sarebbe piaciuta. Beh, dai, da come ne parli, credo di sì. Sai, non ho mai avuto un attimo di gelosia nei suoi confronti. È un buon segno, no? Povera Teresa. Sei ancora addolorato quando pensi a lei? No, ma alle volte vorrei esserlo, sai? Sai, se io morissi prima che tu ti fossi stancato di me, mi domando se mi dimenticheresti così presto. Beh, io innanzitutto non ho dimenticato mai Teresa. Ricordo benissimo com'era affascinante. Ricordo poi la sua grazia quando riusciva ad averla vinta e la sua acidità in caso contrario. Ricordo la sua attrattiva fisica. Era più attraente di me? Che domande, cara. Ma come potrebbe esserlo? Sei molto gentile Grazie. e anche un po' ingenuo. Perché? Perché immagini che mi possa dispiacere se Teresa è stata più attraente di me. Beh, non sarò aggiornato in tema di psicologia femminile, però credo che Si ogni tratta donna... del tuo aggiornamento, Enrico, e che sono soltanto un po' scolastico. Cosa intendi dire, scusa? Tu sai bene che a Teresa se la sarebbe presa molto se tu avessi trovato una donna più attraente di lei. Oh, tesoro. Povera Teresa. Mi domando, se io morissi, quanto tempo lasceresti passare prima di risposarti? Beh, guarda, tu non morirai, non sei affatto il tipo da morire. Nemmeno Teresa lo era. Adesso che mi ci fai pensare lo era. Aveva un non so che di etereo. Saranno i Brancati. Oppure Madame Alberti. Calma, Agnese. Sì, signore. Il dottore e la signora Brancati. Siamo in ritardo? Sono tornato dall'ospedale appena mezz'ora fa. Niente affatto, Madame Alberti non è ancora arrivata. Non tarderà molto, sono contenta di vedervi. Non vedevamo l'ora che fosse stasera. Sono così eccitata. Lo vedo. Sono emozionatissima. Prego, signora Brancati. Ho visto Madame Alberti soltanto 2 o 3 volte in paese. Voglio dire,
Non le ho mai visto fare niente di strano, ecco. Un martini secco? Volentieri. Comunque, Madame Alberti, in effetti è un tipo un po' strano. Sembra che eserciti a Trieste ormai da anni. Ma è buffo, vero? No, dico che a Trieste ci sia ancora gente che lo fa di professione. Ma ci crede lei? Ma veramente? Dobbiamo cercare di credere a tutto, mi raccomando. E fare tutto seriamente, d'accordo? Io starò buono come il pane. Dottore, ha mai avuto occasione di avvicinarla? Sì, in gennaio mi sembra, sì, in gennaio, quando ho avuto l'influenza, ma ho sempre creduto che fosse una scrittrice. In effetti l'ho conosciuto ad una conferenza come colleghi. Oh, ma che genere di libri scrive? Beh, io scrivo dei bellissimi romanzi. Ma no, non lei. Intendevo Madame Alberti. Madame Alberti scrive dei libri per ragazzi bizzarri su foreste incantate, cose del genere. Eccola che arriva! Ma lei lo sa di questa sera? Credo di sì. Certo che lo sa. È stato tutto programmato una settimana fa. L'ho incontrata e le ho detto di quanto fosse interessato a tutto ciò che ha a che vedere con l'occulto. E lei è sbocciata come una rosa. Madame Alberti. Buonasera. Al primo 10 Riccardo. Il dottor Brancaticio, l'uomo dalle panine lutta. Molto lieto. Le presento Lucilla, mia moglie. Piacere, felicissima. Sei lieta? Molto volentieri. Mia cara Madame Alberti, gradisce un cocktail? Certo, sia martini secco, volentieri. È un martini secco. Grazie. Ah, che buono. E questo è il miglior martini secco che abbia mai bevuto da anni. Ma Ne gradisce un altro? Dopo? Volentieri. Cosa la vuol? Ormai tutti sanno scrivere libri, ma ci vuole un vero artista per fare un martini secco. Secco al punto giusto. prego, signora Brancati. Prego, Madame Alberti. Grazie. Ma Madame Alberti, ma sta scrivendo qualcosa? Circa ogni mattina dalle 7 all'1. Ma dai, ci racconti un po' qualcosa di lei? Di me, in realtà, sono molto preoccupata per Easter. Sapete, Easter è il mio spirito guida. L'altra sera l'ho sentita molto spaventata. L'ho sentito dalla sua voce. Easter non è che una bambina, insomma. Il suo spirito guida una bambina? Certo, i puteletti, cioè i bambini, sono i migliori quando imparano a conoscerti. Esther lavora con me da anni. E continua a essere sempre una bambina? Cioè, voglio dire, non dà nessun segno di crescere? Mia cara, i valori del tempo sull'altra riva sono assai diversi dai nostri. Ah, ma si sente buffa quando cade in trance? Buffa? Cosa intendi? No, perdoni, la signora Brancati intendeva dire buffa, non nel senso di comico, ma di strano, di curioso. Beh, fa niente. Ma Madame Alberti quando si accorse di avere questi poteri soprannaturali? Ma la guardi, fino a quando ero una bambina, mi posso dire di essere stata proprio una figlia d'arte, insomma. Mia mamma era una medium. Pensi che ho avuto la mia prima manifestazione ectoplasmica a 4 anni e mezza e poi a 5 anni e mezzo la mia prima trance. Ah, che momento, sai, emozionante fu quello, veramente. Immagino la gioia di sua madre. Certo, ne fu sei contenta. Il futuro? Lei prevede anche il futuro? La Adoro sentirmelo predire. La prego, disapprovo la lettura del futuro. Agnese, lascia stare pure così com'è, riordinerai domani mattina. Sì, signora. E non farci disturbare per nessuna ragione, capito? Sì, signora. Sono così eccitata. La prego, signora, non lo sia, ciò rende tutto più difficile. Ebbene, il tempo si avvicina. Aila, chi può dirla? Potrebbe anche allontanarsi. Profonda verità.
Spero che si senta ben disposta, Madame Alberti. In questo caso, dottore, non si tratta di disposizione, ma di concentrazione piuttosto. Ma Madame Alberti, se non è pronta possiamo benissimo aspettare. Si figuri, sono prontissima. Beh, dobbiamo fare qualcosa? Fare? Sì, insomma, tenerci per mano, cose del genere. Ma questo verrà dopo. Intanto, per concentrarmi, io incomincio con una profonda ispirazione di aria fresca. Signora, le ricordo che sono io che devo andare in trance, lo so. Piuttosto, avete un tavolo? Ah, sì, Levardi, questo può andare, sì. D'altra parte, ogni volta mi succede la stessa cosa. Questo è il momento che ho sempre testato. E si sente nervosa? No, è che sin da piccola mi venivano le nausee. Meno male che la superate. Luigino e Carletto aprono l'armadietto, cercano il mandorlato, trovano il pan grattato. Oh, scusate, sapete, questa è una cantilina un po' matta così fuori via, ma a Ester piace tanto. Ed ora, se foste così gentili da accomodarvi. Ma prego, madame. Dobbiamo spegnere le luci? No, non si preoccupi, si sieda lei, faccio io. Piuttosto, avete un giradischi? Sì, è di là, se vuole. Si sieda, faccio me. Avete musica da ballo? Quelli sciolti a sinistra! Non saranno molto recenti, però. Ah, eccoli trovati. Ah, ecco. Tanto Ester amate la musica che si può canticchiare. E vediamo. Allora, c'era una stanza. C'era in una stanza! Enrico, cos'hai? Siediti! E quello era il disco preferito. Lasciamo perdere. E l'interruttore della luce è sempre accanto alla porta. Sì! Ma mi raccomando, un po' di silenzio, insomma. Allora, ascoltatemi bene. Quando comincerà la musica, al momento opportuno, io mi unirò a voi. Mi siederò proprio lì, tra lei, signora Brancati. Non occorre che si emozioni, la sa? E lei, dottore. È tutto chiaro? Perfettamente. Sì. Chiarissimo. Sì. Perché sarà in quel momento, sarà molto importante che voi dovrete stare in silenzio, non fare alcun rumore e qualsiasi cosa che possa distarmi. Ci siamo capiti? Sì. Naturalmente non posso garantire che accadrà qualcosa, anche perché Ester potrebbe non essere disposta. Sapete, ha avuto una terribile cefalea. Oppure uno di noi potrebbe avere un'emanazione o addirittura potremmo venire in contatto con i fluidi distruttori. In che senso distruttore? Tipo rompere o tirare oggetti, insomma. E non sarebbe meglio togliere gli oggetti più fragili prima di cominciare? Non si preoccupi, signora. Ho un metodo infallibile contro gli spiriti cosmici. Oh, ne sono lieta. Ed ora cominciamo con la musica. C'è qualcuno là? C'è qualcuno là? Se sì, batti un colpo, se no, 2 colpi. C'è qualcuno là? Easter, sei tu! Bene, cominciamo ad andare bene. C'è qualcuno là che vuol parlare con qualcuno di noi? Sono io quella persona? E forse il dottor Brancati? E la signora Brancati?
parlare con lei. Dica di lasciare un messaggio. La prego di non fare dell'ironia gratuita. Enrico, dai, non fare lo sciocchino, rovinerai tutto. Vabbè, mi è scappato. Sentite, conoscete qualcuno che è trapassato da poco? Da poco no. No, a parte mio cugino. No, ma non credo sia lui, non ci sentivamo da anni ormai. E il cugino del signor Costantini? Temo che abbiamo fatto cilecca. Conoscete nessun altro? Beh, potrebbe essere la vecchia signora Paviotti. Perché la vecchia signora Paviotti dovrebbe voler parlare con me? Beh, si può provare, no? E forse la vecchia signora Paviotti? Era molto sorda, forse non ha sentito. E la vecchia signora Paviotti? Temo che non ci sia più nessuno. Oh, che peccato! Penso che a questo punto l'unica soluzione sia quello che io vada in trance. Adesso scusatemi un momento, vado a rimettere il disco. Non rimetta quel disco, eh? Enrico, perché? Cos'hai? Mi dispiace, non posso farne a meno. Non è prudente cambiare i cavalli durante la corsa. Va bene, faccia come vuole allora. Sarà Esther, avrebbe dovuto farsi togliere l'adenoidi. Prego, Vittorio! Enrico, sta fermo! Che si muove? Cerca di andarsene! Non riesco a tenerlo. Tenete forte! Ma e ora che si fa? Dobbiamo lasciarlo lì, è meglio tirarlo su. E che diavolo ne so io? Ma non c'è bisogno di rispondermi così! Lasciatelo dov'è? Chi ha detto così? Chi ha detto così cosa? Qualcuno ha detto lasciatelo dov'è. Sciocchezze, caro! Eppure io l'ho sentito chiaramente. Ma nessun altro l'ha sentito! Ah, io non ho sentito niente. Sei stata tu, Alice? Smetti di scherzare! Ma non ho aperto bocca io! Buonasera Enrico. Ma Enrico, cos'hai? Avete sentito adesso? Qualcuno di voi l'ha sentita? Ma sentito Io cosa? certamente no. Ma come nessuno l'ha sentito? Io non ho sentito niente, magari avessi sentito, mi piacerebbe tanto sentire qualcosa. Senti Enrico, sei tu che stai cercando di spaventarci! Ma non niente affatto, non sto scherzando! Non è facile trovare qualcosa da dire dopo 7 anni. Ma chi è? Dovresti almeno dirmi ciao. Ma chi è? Sono Teresa, diamine. Oh, basta! Il divertimento è finito! Ma Enrico, come sei Alzatevi noioso! tutti! Alzatevi tutti, il divertimento è finito, basta! Sei noioso! Cos'hai? Niente, va bene, non ce la faccio più, ecco. Mai più una cosa simile in vita mia, mai più in vita mia, mai più! Ha davvero sentito qualcosa che noi non abbiamo sentito? No, stavo scherzando. Comunque, semplicemente mi sono stufato di questa cosa, non ne posso più, va bene? Di questa faccenda. Lo dicevo io, lo dicevo! Oh mio Dio! Guardate, Madame Alberti! Oddio, adesso che si fa? Ma fatela rivenire il più presto possibile. Ah, forse faremo meglio ad aspettare che rivenga da sé. Fatela rivenire il più presto possibile. Ma Vittorio, No, ho ancora alcun pericolo. Ma potrebbe restare così per ore! Ma fatela rivenire! Ma è pericoloso lasciarla così! Madame Alberti! E faccia piano lei! Madame Alberti, si svegli, Luigino Carletto! Prendi del whisky! Date del whisky, prendi del whisky! Dottore, venga qua lei! Mi aiuti a tirarla su, la prego! Mi aiuti! Ma faccia piano! Madame Alberti, si svegli! Madame Alberti! Grazie! Ecco, la rinviene. Piano, glielo versi addosso, Enrico! E che ho fatto? Come si sente? Bene. E vuole dell'altro whisky?
via. Temo che non chiuderò occhio stanotte. Neanch'io, mi sa. Perché? Cosa è successo? Ah, non è successo granché. Eppure qualcosa è successo. Niente fluido. Apparizioni? 0. Ectoplasmi? Guardi, io non so esattamente cosa sia, ma credo di non averlo visto. Eppure ho come la sensazione che... Enrico ha fatto finta di sentire una voce. Sì, ma era solo uno scherzo e basta. Uno scherzo. Mi scherzo? Non rido. Eppure io sento che in questa casa c'è una forte presenza psichica, oltre alla mia, naturalmente. Niente, ce ne accorgeremo nei prossimi giorni. Ora credo sia veramente giunto il momento che io vada. Ma non gredirebbe a qualcos'altro, Madame Alberti? No, grazie. Piuttosto, gentilmente, la mia borsa. Grazie. Buonanotte a tutti. Buonanotte, signora. La ringrazio, è stata una serata emozionante. Ho sentito il tavolo tremarmi tutto sotto le mani. Sì, ho capito, arrivederci. Buonanotte, dottore. Congratulazioni, Madame Alberti. Buonanotte a tutti. La prossima volta vi prometto risultati eccezionali. Rievocheremo l'intero esercito delle ombre. Oh cielo! Attenta, signora Costantini, guardi che potrebbe sentirla. Non posso farci niente, quella donna è proprio pazza. Può darsi, La trance era piuttosto genuina, però, Certo, ma naturalmente questo si spiega con facilità. Isterismo, dottore? Sì, una forma di isterismo, direi. Mi auguro che il signor Costantini abbia trovato l'atmosfera giusta per il suo romanzo. Avrebbe ottenuto molto di più se non si fosse comportato in quella maniera assurda. Corrente d'aria, Agnese deve aver lasciato una finestra aperta. Forse uno di quei... come hai detto che si chiamano, Vittorio? Spiriti cosmici! Ha detto che non era la stagione adatta. Sapete, ho fatto finta di convincermi della sua sincerità. Cosa ne dice, dottore? Beh, Potrebbe essere una forma di autoipnosi, spero. Sì, ma come stavo adesso spiegando a sua moglie, ci sono certi soggetti isterici che a un certo Caro Vittorio, deve essere tardissimo. Sarebbe meglio tornare a casa. Domani mattina devi alzarti presto. Vedete? Appena comincio a parlare di qualcosa che mi interessa sul serio, mia moglie mi interrompe. Ma caro, è quasi mezzanotte. Beh, studierò un poco tutta la faccenda, tanto per divertirmi. È stata una serata emozionante. Non la dimenticherò mai. È stata molto gentile ad invitarci. È stato un vero piacere. Buonanotte, signora Costantini. Grazie. Vi faremo sapere se troveremo un fluido vorticante. Andiamo, Vittorio. Arrivederci. Arrivederci. Vi accompagno. Arrivederci. Oh, Dio mio. Ebbene, Ebbene, caro, è stata utile la serata? sì, credo di sì. In certi momenti è stato di uno spasso irresistibile. Sì, certo. Cos'hai? Ti senti bene? Sì, benissimo, guarda, benissimo. Però comincerò domani a mente fresca, non prendo appunti questa sera, adesso ho bisogno di un goccetto. Oh mio Dio! Enrico! Ma guarda come sei maldestro! Enrico! Ma Teresa, allora è vero, eri tu! Ma certo che ero io! Enrico! Di cosa stai parlando?
fantasma. Credo di sì. Ma voltati, cosa c'è? Non vedi? Ma cosa? Teresa! Teresa! Teresa, questa è Alice. Alice, vieni, questa è Teresa. Senti, Enrico, smettila! Ma come fai a non vederla? Senti, Enrico, vieni qua, sediti qua. Ma davvero non la vedi? È qui ad 1 metro da noi. Senti, vieni qua e sediti qua. Ma cosa dovrei fare? Senti, Enrico, smettila, lo scherzo è durato anche troppo. Cosa dovrei fare? Intanto potresti mostrarti un po' più contento di vedermi. Dopotutto sei stato tu a evocarmi. No, guarda, io non ho mai fatto niente del genere. Sì, caro, sei stato proprio tu. Quell'orribile bambina raffreddata è venuta a dirmi che volevi vedermi con urgenza. Deve esserci un malinteso. Enrico, smettila di parlare da solo. Ti ho detto che lo scherzo è durato anche troppo. Mi sa che sono pazzo furioso, ecco. Tieni, bevi questo. Incredibile. Calmati. Come faccio a calmarmi? Coraggio, bevi un po' di whisky. Ecco, contenta? E adesso siediti. Ma perché devo sedermi? Perché finché resterai in piedi non potrai calmarti. Eppure gli aborigeni africani, Enrico, ci riescono benissimo, sai, stanno in equilibrio su di una gamba sola per delle ore intere. Ma io non sono un aborigeno africano. Cos'è che non sei? Un aborigeno africano? E questo che c'entra? Niente, lasciamo stare, non parliamo di più. Vuoi un altro bicchierino? Sì, magari, grazie. Non te lo consiglio, sai, hai sempre avuto la testa un po' debole. Posso sfidarti a bere fino a vederti rotolare sotto il tavolo. Non c'è bisogno di essere così aggressivo. Sto facendo tutto il possibile per aiutarti. Scusa, cara. Dai, bevi questo e poi andiamo a letto. Liberati di lei, Enrico, così potremo discutere in pace. È una proposta immorale. Non vedo cosa ci sia di morale. Ma non parlavo con te. Con chi parlavi allora? Con Teresa! No, andiamolo, Teresa! Vedi, ora si è arrabbiata. Senti, Enrico, tu devi avere uno scopo per fare tutto questo. Non sono così stupida da non accorgermene. Ma che scopo dovrei avere, cara? Sicuramente ha a che fare con l'intreccio del tuo romanzo, ma io non sono disposta a fare da capo ai tuoi esperimenti. Alice, Teresa è qui, vicino a noi, non la vedi? Oh sì, la vedo, è proprio là sotto il tavolo che parla con una zebra. Ma dai, Enrico! Alice! Senti, non ho intenzione di restare qui e parlare di questa idiozia. Era ora. Alice... Senti, Enrico, io vado a letto. Puoi venirmi a dare la buonanotte se credi. Lo vedi che ti vuole a letto con lei? Finito di comportarti come una donna da strada, tu? Donna di strada! Non ho nient'altro da dire, buonanotte! Ma Alice! Oh mio Dio! È stata una delle mezz'ore più divertenti della mia vita. Povera piccola Alice! Ma cosa dovrei fare adesso? Quello che ti suggeriva Alice. Calmati, Enrico. Ma tu come hai fatto a venire qui? Sai, è strano. Ho l'impressione di essermelo scordata. Ma stare qui per sempre? Ma non so dirti neanche questo. Perché? Ti dispiacerebbe tanto se io restassi? Beh, ammetterai che potrebbe essere un po' imbarazzante per me. Non vedo perché. In fondo si tratta solo di adattarsi, Enrico. Mettiti nei miei panni. Sono 5 anni che sono sposato con Alice e da 7 tu sei morta. No, Enrico, trapassata. Da noi morto, sai, non si usa, è così volgare. Va bene, trapassata. Comunque, ora sono qui e tu potresti mostrarti un po' più contento di vedermi. D'accordo. Enrico, credo che tu non mi ami più. Ma no, ma non è vero. Sei stato tu a chiamarmi. Me l'ha detto quella medium che sei stato tu. Poi ho finito Adesso- con trovarmi in questa stanza e io adesso, Enrico, non so. Senti, Teresa, adesso la cosa importante è che tu possa scoprire fino a quando rimarrai qua. Non vedo come possa farlo. Ma avrai qualcuno con cui parlare lassù. Ma non lo so, Enrico, è tutto così confuso. È come se avessi sognato. Oh, Enrico, Che c'è? vorrei piangere. Perché Ma vorresti non credo piangere? di poterlo fare. Perché vorresti piangere? Per averti rivisto e averti trovato così scorbutico. Non è che voglio essere scorbutico, ma anche tu. Non ha nessuna importanza, davvero, non ne ha mai avuta. Senti, Teresa, Dimmi. ma i fantasmi sono freddi? Credo di no. Perché?
Cosa succederebbe se ti toccassi? Dubito sia possibile. Perché? Lo vorresti? Oh, Teresa, Che c'è? sento così strano. Così va meglio, Enrico. Cos'è che va meglio? La tua voce è più gentile adesso. Sono mai stato scortese con te? Spesso Ma come puoi dirlo? lasciavo stare e pensare che io ti amavo tanto. Ma anch'io ti amavo. No, non posso toccarti. Penso che farò bene a restare in questa casa il più a lungo possibile. Ah. Credo che presto o tardi mi sveglierò. Così va bene. Chiudi gli occhi, Enrico. Così? Così va bene. Ora riposati. Senti nulla? Una leggera brezza. Beh, meglio di niente. Mi sa che sono completamente uscito di senno. Non preoccuparti, ci sono io adesso. Parecchi qua, alberi. Ah, povera Alice. Al diavolo, Alice. Tu. Mi sembra un organo che vibra per... Buongiorno cara. Buongiorno Enrico. Oggi è una splendida giornata. Faresti bene a chiamare Agnese. Ti sta tenendo a caldo la colazione. Ho voglia di lavorare tutto il giorno. Bene. Ma non vedi com'è meravigliosa la luce del giorno? In che senso? Ma perché mi riporta tutta la normalità, cara. Davvero? Davvero, sì. Mi fa piacere. Ma che cos'hai? Ti vedo un po' gelida stamattina. Ti meraviglia? Per ora non c'è bisogno d'altro, Agnese. Bene, signora. Prendi la colazione finché è calda. Non lo è più. Ieri sera ti sei comportato in maniera assurda. Ero vittima di un'allucinazione. Eri ubriaco. Ubriaco. Hai bevuto 5 o 6 martini secchi che io stessa ti ho preparato e 3 doppi whisky prima di cena. Non ero affatto ubriaco. Ieri sera è successa una cosa veramente strana. Sciocchezze. Possono sembrarlo ora, ma ieri sera non lo erano affatto. Preferirei che non ne parlassimo più. Ieri sera, durante la seduta, ero convinto di aver sentito la voce di Teresa. Ma nessun altro l'ha sentita. Non so che farci, io sì. È impossibile, Enrico. E più tardi ero altrettanto convinto che lei fosse qui, in questa stanza. L'ho vista, le ho anche parlato. E hai la pretesa di convincermi che non eri ubriaco? Se fossi stato ubriaco, dovrei avere un terribile cerchio alla testa, no? Beh, non sono così convinta che tu non ce l'abbia. Non ho nessun segno di mal di testa e la mia lingua non è patinata, guarda. Ma rimettila dentro, non mi interessa la tua lingua, per l'amor del cielo. Ho capito. Tu hai paura Paura? E di cosa dovrei avere paura? di Teresa. Non te la saresti presa tanto se mi avessi creduto semplicemente ubriaco. Senti Enrico, ieri sera, prima di cena, mi sembra di averti detto che le tue opinioni sulla psicologia femminile erano alquanto scolastiche. Beh, ora ti dico che sono puerili. Tutto è cominciato da lì. Tutto cosa? Ieri sera abbiamo parlato troppo di Teresa. È pericoloso avere in mente con tanta insistenza qualcuno quando si comincia a dilettarsi di occultismo. Io non ce l'avevo fatto in mente con molta insistenza. Io sì. Ah, davvero? Sì. Questo è troppo. Le donne. Le donne. La verità, Enrico.
Enrico, che le donne ti hanno sempre dominato. Nessuno mi ha mai dominato. Oh sì? Tua mamma ti ha tenuto in braccio fino all'età di 23 anni. Poi sei caduto sotto le grinfie di quella, come si chiama? La signora Elena Ferfogli Ma dai non Cardi. mi interessa. Poi ci fu Teresa che ti comandava Bacchetta. Teresa non ha mai comandato nessuno. Poi ci fu Marta Pozzati. Ma con Marta Pozzati è durata 6 settimane, poverina, pianto tutto il tempo. E poi ci fu... Allora, senti, se vuoi fare l'inventario della mia vita sessuale, devo farti notare che hai tralasciato un gran numero di episodi. Non tentare di impressionarmi con la sfilza delle tue imprese amatorie. L'unica donna in tutta la mia vita che abbia cercato di dominarmi sei tu. Questo è falso. Ma come falso? Ma se non mi permetti nemmeno di avere un'allucinazione! Senti Enrico, se ti abbandonerai di nuovo all'alcol. Oh, come faccio a farti capire una volta per tutte che ieri sera la cosa successa non ha niente a che vedere con l'alcol? Ero sconvolto! Tu eri sconvolto. Ed io? Ti sei dimenticato di avermi insultata gratuitamente? Ma non l'ho mai fatto io! Sì che l'hai fatto, mi hai chiamato donna di strada, mi hai detto di stare zitta e quando ti ho proposto di andarcene a letto mi hai detto che era una proposta immorale. Ma io parlavo con Teresa. Ah, se è vero tutto quello che posso dire è che evoca perfettamente un bel quadro del tuo primo matrimonio. Il mio primo matrimonio è stato incantevole. Beh, non mi interessa il tuo primo matrimonio, è il secondo che mi interessa. Il mio è l'atteggiamento di ogni donna quando viene maltrattata dal marito ubriaco. Non ero ubriaco! Parla piano, ti sentiranno fino in cucina! Ma non mi interessa niente, mi sentissero fino in municipio, non ero ubriaco! Controllati, Enrico! Ma come faccio a controllarmi durante tanta ostinazione? Senti, faresti bene a chiamare il dottor Brancati. Posso sparecchiare, signora? Sì, signora! La cuoca vorrebbe avere ordini per il pranzo. Ci sei per il pranzo? Non pensare a me, starò benissimo in camera mia con una bella bottiglia di gin. Dì alla cuoca che prepari per 2. Bene, signora. Senti. Alice, tesoro, cerca di essere ragionevole. Io non scherzavo, ieri sera ho veramente creduto di aver visto Teresa. Ma nessun altro l'ha vista. Ma non so che farci, io sì. Senti, Enrico, posso concedere che tu abbia creduto di vederla. È quello che ti cerco da spiegare da ora ormai. Faresti bene comunque a chiamare un psicoanalista. Sì, un psicoanalista. Per farmi dire che all'età di 4 anni ero innamorato del mio cavallo a dondolo. E questo dopo mesi e mesi di costosa umiliazione? No, grazie. E che pensi di fare allora? Niente. Nulla. Ma adesso come ti senti? Mi vedi? Sto bene, sto benissimo. Ma non vedi e non senti nulla? Non vedo e non sento nulla. L'aiuola vicino alla meridiana, Enrico, è completamente rovinata. Sembra un campo di insalata mista. Enrico, cos'hai? È tornata! Chi? Teresa! Ma non dire assurdità! Tutti quei nasturzi, Enrico, ma sono così volgari. A me piacciono i nasturzi. Cos'è che ti piace? Sì, pochi vanno bene, ma una massa come quella? Cosa dicevi dei nasturzi? Avete avuto una bella scenata, vero? Ti prego di farti gli affari tuoi. Beh, mi pare che siano affari miei, no? Immagino che sia per colpa mia, no? Dovrei essere dispiaciuta? In realtà ne sono felicissima. Come fai a essere così sconsiderata? Sconsiderata, senti Enrico! No, ma Alice, Ho fatto tutto il possibile per aiutarti, ma non credo più ad una sola parola. ma Alice, Non mi venire vicino! E lasciale fare un bel piantarello, vedrai che le passerà. sei proprio senza cuore tu. Senza cuore! No, ma Alice, guarda, parlavo con Teresa. Allora parla con lei fino allo scoppiare, ma non mi rivolgere più la parola! Ma Alice! Teresa, aiutami. In che modo? Fa che ti veda. Temo di non poterlo fare, sai? Ma tu sei qui o sei un'allucinazione? Potrei anche essere un'allucinazione, ma di certo sono qui. E fino a quando resterai? Te l'ho già detto ieri sera, Enrico, non lo so di preciso. Come sei scortese, mi fai sentire un'intrusa. Non è che volevo farti sentire un intruso. È colpa tua, sai? Hai sposato una donna che non è capace di vedere al di là della punta del proprio naso. Ma come puoi pretendere possa credere ad una cosa del genere, scusa? Enrico, Sì, mi dispiace di essermi arrabbiata con te. davvero? Capisco tutto ora, davvero. Davvero? Beh, stai attento, Enrico, è una manovra. Vuoi stare quieta? Sì, staremo
irrequieti come tanti topolini, ma adesso andiamo, dai. Dai. Ascoltami. Senti Enrico, ti prego, io voglio che tu venga di sopra con me, tu vada a letto. Prima che tu te ne accorga ti avrà fatto mettere la camicia di forza? Stare zitta tu. Sì, ti prego, adesso andiamo però, dai. No, dimmi, cosa hai in mente però? Senti, io voglio che tu vada a letto e che aspetti il dottor Brancati. Lo vedi che ti vuole a letto con lei? Scandaloso. No, ti sbagli, Sbagli? Teresa, aiutami. Come posso fare, Enrico? Ascoltami, fammi rimanere qua ancora 5 minuti. Senti Enrico, sarebbe meglio invece che andiamo a letto insieme, su. 5 minuti soltanto, ti richiedo. No, dopo cui quella donna insiste col letto. È scandaloso. Senti. Siediti, ti prego. Va bene. Siediti e ascolta attentamente. Prendi una sigaretta, caro, ti calmerà i nervi. Non voglio una E sigaretta. allora non prenderla. Alice, Teresa è in questa stanza. Io sono deciso a provartelo. Senti Enrico, siediti qua, dopo mi darai tutte le prove che vorrai. Tesoro, un dopo potrebbe non esserci più. Tranquillo, ci sarà. Dio. Enrico buono, dai. Farai tutto quello che ti dirò? Dipende. Alice, vedi quel vaso laggiù? Sì, l'ho preparato io. Molto sciattamente, se mi permetti. Non ti permetto. Va bene, non lo farò più, te lo prometto. Adesso Teresa prenderà quel vaso e lo porterà sul tavolo e poi lo rimetterà a posto. Non vedo proprio perché dovrei farlo, Enrico. Teresa! E va bene, ma per una volta sola, sia chiaro. Alice, adesso ti prego, osserva attentamente. Sì, caro. Enrico, com'è il coraggio? È un trucco, lo so benissimo, l'hai preparato tu! Ma niente affatto, Teresa, aiutami, fa qualcos'altro, ti prego! Ma certo, caro, qualsiasi cosa Ti vuoi che può liberare? piacerti. Ti vuoi liberare di Ma me? no! Non farmi impazzire, sei crudele! Ma no, niente affatto! Giurami che è una specie di plotismo! Giurami! Lasciami! Il plotismo un corno. Signora, c'è Madame Alberti? Falla accomodare. Madame Alberti. Sono venuta, non ho appena ricevuto il messaggio. Grazie, Madame Alberti. Prego, si accomodi. Grazie, è stata molto gentile. Gentile, sciocchezze, coraggio dunque. È un po' difficile da spiegare. Senta, ma ultimamente non ha sentito strani rumori, tipo sbattiti della porta, cigolii, No, un gelido borin dalla finestra? no. Niente. Ma lei sapeva della prima moglie di mio marito? Certo, ne ho sentito parlare. Teresa, è morta relativamente giovane. Dove? Qui in questa casa. Ah, comincio a vederci chiaro. Ma senta, l'altra sera, dopo che me ne sono andata, si è forse materializzata? Sì, ma soltanto per mio marito. Splendido! Un trionfo! A dir poco imbarazzante invece! E vai, finalmente un'autentica materializzazione! Viva la e Pobò! La materializzazione si è arrivata finalmente! Che La emozione. prego, si segga! Signora, ma come faccio a sedermi in un momento così emozionante? La prego di sedersi comunque! Va bene, scusi, mi sono fatta acciappare dal momento. Grazie al suo successo la mia posizione è diventata insostenibile.
capito, ma come posso aiutarla? Come? Ma rimandando quella donna da dove è venuta? Ho capito, ma io penso che sia più facile a dirsi che a farsi. Senta, dov'è ora? Enrico l'ha portata in macchina a Cervignano. Aspetti, mi gioca appunti perché ultimamente con la testa per intrigo, la sa? Allora, lei ha detto che il marito è visibile. Esatto. Giusto, bene. E immagina anche udibile. Estremamente. Estremamente udibile. Senta, ma suo marito le era assai affezionato? Credo di sì. Marito affezionato. E quando è che è trapassata? 7 anni fa. 7 anni fa. Allora si sarà messa in lista d'attesa. Lista di attesa? Ma certo, si è messa in lista d'attesa, altrimenti non avrebbe potuto materializzarsi. Si è messa in lista per un viaggio di ritorno e poi è arrivata se non per una forte influenza di qualcuno che lo desiderasse. Vuol dire che Enrico desiderava rivederla? Ma certo, ma senta, la definirebbe una donna assai forte di carattere. Credo di sì. Comunque quello che mi interessa è che sparisca da casa mia. Signora, io vorrei aiutarla, ma devo essere, non so da che parte cominciare, insomma. Vorrebbe dire che dopo aver evocato questo spirito, lei non è più in grado di mandarlo via? L'onestà innanzitutto. Ma si rende conto cosa ha provocato il suo stupido dilettantismo? Cosa? Stupido dilettantismo? Sì, mi sembra il colmo del dilettantismo, evocare spiriti maligni e non essere in grado di mandarli via. Le ricordo che l'altra sera io ero in trance e quando uno è in trance può succedere qualsiasi cosa. Beh, allora ci ritorni subito. Sì, perché andare in trance è come cambiare i canali della televisione. Ho capito? Per andare in trance che vuole ore e ore di preparazione, la sa? Comunque deve fare qualcosa. Ma signora, la Vardi non si faccia prendere tanto dai nervi. La Vardi la roba da un lato meno nero. Meno nero? Ma se la prima moglie... se la prima moglie di suo marito apparisse dalla tomba e venisse a vivere con lei, riuscirebbe a vedere la cosa da un lato meno nero? Signore, il suo tono mi offende! E che si offenda, perché è tutta colpa sua! Le ricordo che io sono venuta qua per suo stesso invito! Su invito di mio marito! Le ricordo che non è proprio così, io sono venuta qua, ho fatto ciò che mi è stato chiesto, ovvero una seduta spiritica e mi sono messa in contatto con l'aldilà. Non pensavo ci fossero altri motivi. Altri motivi? Certo, evidentemente suo marito era assai desideroso di guardare la sua prima moglie. Mio marito non era affatto interessato a vedere la sua prima moglie con molta insistenza. La seduta fu organizzata per poter ricavare del materiale per il romanzo al quale sta lavorando. Vorrebbe dire che l'invito mi fu rivolto per uno spirito di visione. Insomma, una ciotta per il culo. Niente affatto. Solo per imparare qualche trucco del mestiere. Trucchi del mestiere! Questo non si può sentire dopo tanti anni di onorata professionalità. Signora Costantini, la saluto! Non abbiamo più niente da dirci. Addio! La prego, non se ne vada! Accidenti! Che cosa faceva prima Madame Alberti? È venuta a prendere un tè. L'hai invitata tu? Sì, certo. Non mi avevi detto di questa tua intenzione. E tu non mi avevi detto che mi avresti chiesto se Teresa poteva venire a vivere con noi? Non l'ho mai fatto. Sì che l'hai fatto, caro. Ma cos'è successo? L'ho vista arrabbiata, non mi ha nemmeno salutato. Gli ho detto la verità. Non era necessario. Sì che era necessario. Senti, io non ho nessuna intenzione di vivere insieme a Teresa. Che brutto carattere, Enrico. Io davvero non riesco a capire come tu abbia potuto sposarla. Dov'è adesso? Prima di tutto, perché hai invitato Madame Alberti? Ma per farmi esorcizzare, naturalmente. È vero quello che dice... È vero cosa? È vero quello che dice Teresa? Sai benissimo che non sento quello che dice Teresa. È vero che hai chiamato Madame Alberti per farla esorcizzare? Beh, ne abbiamo discusso la possibilità. Non avevi diritto. Ecco qua che si dice avere una serpe in seno. Sì che ne avevo il diritto. Questa situazione è diventata intollerabile. Dov'è adesso? Lì, sulla seggiola, vicino al tavolo. Senti, Teresa,
Ammetto di aver chiamato Madame Alberti per farti esorcizzare, ma credo che avresti fatto la stessa cosa anche tu, se ti fossi trovata al mio posto. Sì, ma l'avrei fatto con un po' più di diplomazia. Che dice? Annuisce e sorride. Bene, non vorrei che ci fossero malintesi. Oh, finalmente, un po' di buonsenso. Senti, cara, dimmi, perché sei venuta? Sono venuta perché la forza dell'amore di Enrico tirava e mi sono trovata in questa stanza. Non è vero, caro? Che dice? Dice che è venuta perché voleva vedermi. Beh, ora ti ha visto, no? Ma senti, Teresa, quanto ti fermerai ancora qua da noi? Non lo so davvero. Che dice? Dice che non lo sa. Quella medium che ho visto passare non ha avuto nessuna idea su come liberarsi di me. Che cosa ha detto Madame Alberti? Dice che non poteva farci niente. Come sono contenta! Stai calma. Vedrai, cara, che col tempo ci abitueremo. La situazione ammetterai che è un po' unica. Ma tu devi aver perso il cervello, Enrico, eh? No, guarda, io la pensavo esattamente come te all'inizio, però adesso mi ci sto abituando, mi sto quasi divertendo. Enrico! Ricomincia. Non essere così cinica. Immagino che mi avrai insultato, no? No, non ha detto niente. Senti, Teresa! Guarda che non è più lì, è vicino al mobile bar, si è spostata. Perché non sta mai ferma allo stesso posto? Tesoro, smetti di fare così. Quel tesoro a chi si riferisce? A lei o a me? Tutte e due. Intollerabile! Calmati, ti prego, calmati. Come faccio a calmarmi? Senti, lei può venire qua e dire le cose che io neanche posso sentirla e non ha bisogno di interpreti domesticati. Cosa intendi dire, scusa? Lo sai benissimo, non è mai ripetuto una sola volta le sue parole esatte. Non puoi dire una cosa del genere. Senti, Teresa mi è antipatica come io lo sono a lei. Da quando è arrivata non ho fatto altro che creare scompigli tra di noi. Sai cosa faccio? Pranzerò da sola in camera mia. La casa è a vostra disposizione. Alice! Lasciala andare, più tardi si calmerà, cosa vuoi? Ma non è da lei comportarsi in questa maniera. Le vuoi bene, Enrico? Ma certo che le voglio bene. Quanto ne volevi a me? Ma cosa c'entra una cosa diversa? Come sono felice. Non avrebbe mai potuto essere la stessa cosa, non è vero? Piantala. Oh sì, tesoro, mi piace tanto quando fingi di essere arrabbiato con me. Senti, adesso vado su da lei. Che vigliacco! Non posso lasciarla così. Non vedo perché. Dovrebbe imparare a essere un po' più malleabile la tua piccola Alice. Forse col tempo. Ma ammetterai che è stato un tale colpo per lei. Anche per te? Sì, anche per me. Ma piacevole o spiacevole? Che cosa vuoi? Che cosa voglio? Niente. Ricordo benissimo che quando diventavi gentile era perché volevi qualche cosa. Ma io non voglio altro che stare con te, Enrico. Ebbene, ci sei? Sì, ma da soli. Se tu adesso andrai a chiamarla, ce la vedremo scendere giù un'altra volta, la nostra deliziosa seratina assieme sarà completamente rovinata. Sei un egoista. Non ti vedo da 7 anni. È normale che io voglia stare un po' da sola con te. Beh, ti lascerò andare da lei solo per un momento, se proprio lo ritieni necessario. Certo che è necessario. E allora va. Non ti tratterrai molto, vero Enrico? No, tornerò subito. Grazie, tesoro. Mamma, non mamma, mamma. Povera signora Costantini. È stata proprio una sequela di accidenti, vero? Proprio
così. Certe volte sono dei periodi. Sembra come che ci sia una forza maligna che ti remi contro. Mi ricordo una volta quando io e Vittorio ci prendemmo 2 settimane di vacanza, subito dopo il nostro matrimonio, fummo perseguitati dalla sfortuna, dal principio alla fine. Il tempo fu infame. Vittorio si storse la caviglia. Io mi prendetti un terribile raffreddore che dovetti stare a letto per 2 giorni. Ma non è mica finita qui, eh? No, eh? Pensi che per coronare il tutto cadde il lampadario dello studio proprio sul trattato dell'iperplasia delle ghiandole addominali che Vittorio aveva appena scritto. Oh, tremendo. Sì, ha dovuto riscriverlo tutto, dal principio alla fine, parola per parola. Gradisci un bicchiere di vino? Oh no, grazie. E comunque, signora Costantini, non si preoccupi per i bracci di suo marito. Vedrà che non sarà altro che una distorsione. Non è del braccio che mi preoccupo. Ma sì, dai, anche Agnese, anche la cameriera si rimetterà presto. La cuoca si è licenziata stamattina. Ma no! Questi domestici sono terribili. Non hanno un briciolo di gratitudine. Al primo segnale di qualche guaio ti piantano in asso. Sì, fuggono come i topolini da una nave che affonda. Mi sembra che la sua similitudine, signora Brancati, sia poco felice. No, ma mi scusi, ma io non volevo. Nulla da temere, non è altro che una piccola distorsione. Dottore, meno male. Ha fatto un sacco di storie mentre lo visitavo, però. Beh, ma si sa che gli uomini sono pazienti peggiori delle donne, specialmente gli uomini con i nervi molto tesi come suo marito. Hai i nervi molto tesi? Sì, e gliene volevo appunto parlare. Credo che abbia lavorato troppo in questi ultimi tempi. Lavorato troppo? È in uno stato nervoso estremo, nulla di serio intendiamoci, ma Ma cosa glielo fa credere? conosco i sintomi, certo il trauma della caduta, ma consiglierei ugualmente riposo assoluto per un paio di settimane. Ma che sintomi ha notato? Beh, all'improvviso ha gridato: "Che stai facendo nel bagno?" Poi dopo un po', mentre scriveva una ricetta, ha urlato: "Comportati come si deve." Ma è veramente strano. Beh, lo fa spesso, specialmente quando deve iniziare un nuovo romanzo. Credo che un po' di riposo gli farà bene. Beh, grazie mille, dottore. Grazie. E la povera Agnese? È stata una brutta caduta, ma tra pochi giorni si rimetterà. Meno male. Ma il buffo, vero? No, dico che sia suo marito che la cameriera siano caduti proprio nello stesso giorno. Se queste cose la divertono, signora Brancati. Ma non volevo. Andiamo, Lucilla, parli troppo, come sempre. Sei odioso, Vittorio. Arrivederci, signora Costantini. Scusa. Passerò domattina a dare un'occhiata a tutti e 2 i pazienti. Grazie mille, dottore, grazie. Oh, come andiamo? Sa, Bene. È solo una lieve distorsione. E allora perché questa orrenda fasciatura? Per precauzione, le eviterà di utilizzare il braccio sinistro tranne quando strettamente necessario. Io volevo andare in macchina a Gorizia. Sarebbe meglio di no. Oh no, ti prego, Enrico, non sopporterò un'altra di quelle noiosissime serate in famiglia. È da 7 anni che non vedo un film, ti prego. Sì, sono d'accordo con te, ti porterò a Gorizia. Come dice? Enrico, cerca di fare ragionevole. Dimenticavo, scusate. Le permetto di guidare se mi promette che andrà lentamente e che farà molta attenzione. La leva del cambio è a destra, giusto? Sì. Bene, allora usi la mano sinistra il meno possibile. Va bene, grazie. Beh, potresti stare a casa però, no? Ma non potrebbe guidare lei? Io? No, io non posso, devo stare ad accudire Agnese e poi ho un sacco di commissioni da fare. Sì. Se proprio vuole andarci, mi raccomando, faccia attenzione. Andiamo, Lucilla. Arrivederci di nuovo. Arrivederci. Vi accompagno. Teresa,
Potreste aspettare domani per andare al cinema, no? Smettila di comportarti come una bambina! Ma cos'è? Con chi parlavi, cara? Con Teresa! Ma guarda che non è in questa stanza. Fino a un attimo fa lo era, mi ha tirato anche un fiore! È stata molto vivace tutto il giorno. Faceva sempre così quando aveva in mente qualcosa. Senti Enrico, sei sicuro che non ci sia? Sì. Ti devo parlare. Per favore, Alice, non ricominciare con la solita storia. Senti Enrico, la mia pazienza è arrivata al limite, eh? Mettiti nei panni di Teresa, è tornata dall'aldilà dopo 7 anni con tutte le speranze. E cosa trova lì? Enrico, vuoi stare zitto? Teresa è pericolosa! Ma come fa a essere pericoloso? Uno spiritello ansioso e solitario come Teresa. Oh, in un modo facilissimo. E ha già cominciato a dimostrarlo. E come? Senti, lei è venuta qua con un unico scopo. Ma quale scopo potrebbe avere? Beh, a parte quello di vedermi. Il suo scopo è quello di riaverti con sé per sempre. Come potrebbe fare? Scusa. In un modo facilissimo. Quale? Facendoti morire. Facendomi morire. Sì. Perché pensi che Agnese si sia rotta la testa cadendo dalle scale? Cosa c'entra Agnese adesso, scusa? Perché una rampa delle scale era stata completamente spalmata di grasso. Te lo stai inventando? Ah sì? E perché si è spezzata la scala mentre tagliavi quel ramo secco del pero? Non so. Perché la scala era stata segata quasi completamente da entrambi i lati. No, ma non ha senso, scusa. Capirei se volesse uccidere te, ma perché dovrebbe uccidere me? Perché se tu morissi lei raggiungerebbe il suo scopo, quello di riaverti con sé per sempre. Capisci ora? Alice! Ma non può essere così subdola! Tu credi? Alice! E non guardarmi con quella faccia da cane bastonato! E cosa dovremmo fare? Niente, dobbiamo fare come se nulla fosse. Io adesso vado da Madame Berti, anche se si è offesa in qualche modo ci dovrà aiutare. Tu di a Teresa che sono andata in comune e che rientro tra mezz'ora. Oddio. È incredibile. Cosa è incredibile, Enrico? Guarda. Cosa? Guarda che bella giornata, il barometro non fa che scendere. Che sembra strano che non sappiate trovare un argomento di conversazione più interessante del tempo, voi due. Ma Teresa, non ti avevo visto. Enrico! Sì? Senti, Teresa, stavo cercando di convincere Enrico a non portarti al cinema, potresti andarci domani, lui non sta bene, però non vorrei che pensasse che abbiamo dei segreti verso di te. Ecco, comunque, dato che lui preferisce mettere i tuoi desideri davanti ai miei, non mi resta altro che dire buon divertimento e arrivederci. Hai visto? Oh, Enrico l'hai maltrattata. No, che non le piace di essere contraddetta. Sai, ha un carattere d'oro. Peccato sia tanto egoista. Preferisco non discutere di lei con te, guarda. Mi fa sentire tanto a disagio. Va bene, non lo farò più. Sei pronto, caro? Pronto? Per cosa? Ma per andare a Gorizia, sciocchino, andiamo! Ah. Senti, bevo ancora un bicchiere, stavolta di vino, e poi andiamo, dai. Comincio a credere che tu non mi ci voglia portare a Gorizia. No, ma... Senti, Com'è familiare tutto questo, Enrico? ma come familiare? Semplicemente è meglio che ci andiamo domani. Ma perché familiare? In tutta la nostra vita coniugale, se ben ricordo, ogni volta che io proponevo qualcosa di divertente, tu trovavi sempre il modo per mandarla a monte. Ma niente affatto, ho solamente detto che... Sì, so cosa hai detto. Passeremo un'altra esaltante serata in famiglia con Alice che ricava quel coso orribile. Cos'è?
E ringhia contro di noi come un mastino. Intanto si dà il caso che il centrino che sta ricamando Alice sa benissimo che è orribile ed è un regalo per il compleanno di sua madre, va bene? E poi comunque se non ti comporterai bene non ti porterò mai a Gorizia. Oh no, ti prego Enrico, sono 7 anni che muoio dalla voglia di vedere un film. Ti prego, andiamo. Ti ho detto che solamente devo finire il bicchiere di vino. Ah, come sei noioso. E comunque non possiamo andarci. La macchina non sarà di ritorno che tra mezz'ora. Cosa hai detto? Che Alice ha preso la macchina per andare in comune. Oh mio Dio. Ma starà via poco, non preoccuparti. Oddio Enrico, fermala! Fermala! Papà, fermarla subito! Ma no, Oddio! ormai è troppo tardi, l'ho sentita partire 2 minuti fa. Oh mio Dio! Teresa, cosa c'è? Cosa hai fatto? Fatto? Io non ho fatto niente. Tu menti? Io non metto affatto, perché dovrei mentire? Come mai sei così agitata Io allora? non sono affatto agitata, va bene? Teresa? Oh, io non ho fatto niente. Cosa c'è? Dimmi. Non ho fatto niente, non ho fatto niente. Teresa? Non ho fatto niente. La macchina? Ma no, Enrico, che no, non ho fatto niente. Alice aveva ragione? Ma no. Tu volevi uccidermi? No, io non volevo affatto. Dimmi cosa hai fatto? Pronto? Sì, sono io. Come dice? Sì, capisco. La macchina, i freni, la curva. Va bene. Arrivo subito. Aia. Alice, smettila Alice! Agnese... No. Spero che la mia visita non gli sia sgradita. No, niente affatto, non si preoccupi. Gradisce del caffè o un liquore? No, niente, grazie. Non ho potuto fare a meno di venire. Perché? Ho molto da rimproverarmi. L'altra sera, con sua moglie, non avrei mai dovuto farmi sopraffare dai nervi. Se non fossi stata così impetuosa, molte cose si sarebbero potute evitare. Lei ha detto a mia moglie che non c'era niente da fare, che in nessun modo poteva aiutarla. Non vedo che cosa ha da rimproverarsi. Ho capito, ma non avrei mai dovuto darmi per vinta al primo scontro. Non ci pensi più. Non posso. Piuttosto, siamo soli? Sì, la mia prima moglie è di là che si riposa, il funerale era sfinita. Ma, senta, lei non ha trovato nessuna differenza nella struttura della sua prima moglie dopo l'incidente? No, mi pare sempre la stessa. Anche questa tesi va a monte. Pensi che nell'Ottocento c'era un'ipotesi secondo la quale uno spirito che avesse partecipato concretamente alla morte di un essere umano
si sarebbe disintegrato automaticamente. Come fa a sapere che Teresa è responsabile della morte di Alice? Oh, Teresa! Ma Teresa, ma mai pensato che nome suave, musicale? Teresa! Non mi ha ancora risposto. Come ha fatto a saperlo? L'ho intuito! L'altra sera ero a letto e ho detto, eccolo! Ho capito! Ma cosa avevo fatto allora? Ho messo insieme gli indizi. E poi, sa, signor Costantini, per me l'unico desiderio è quello di aiutarla. Senta, ormai è troppo tardi, non c'è più niente da fare. Ma non si preoccupi, ho trovato la formula. La prego, Madame Alberti. Ma la prego cosa? Lei vuole sì o no smaterializzare sua moglie? Ma certo che lo voglio, ma... Ma cosa? Sono stati giorni molto vivaci per lei. Preferirei magari farlo in un altro momento, ecco. Enrico, Che c'è? cosa è venuto a fare? È venuta a portarmi le sue condoglianze. Madame Alberti, le presento Teresa, la mia prima moglie. Piacere? Ma cosa vuole? Mandala via, ti prego. Ma in che parte della stanza si trova ora? Sta camminando molto velocemente. Adesso stia qui, le dirò io quando e dove si fermerà. Va bene? È lei che mi ha fatto venire qui, Enrico. Sì. Allora, dille subito che io voglio andarmene da questo posto il più in fretta possibile. Non sopporterò questa casa un minuto di più. Teresa! Voglio andare via. E dov'è ora? Lì. Sei felice, mia cara? Dille di farsi gli affari suoi. È stato lungo e difficile il viaggio. Ah, che scema questa. Ti prego. Senta, Madame Alberti, mi scusi un secondo. Senti, Enrico, dille di andare nell'altra stanza. Ti devo parlare da sola. Madame Alberti, mi scusi. Mi dica. Devo chiedere gentilmente di andare nell'altra stanza. Orpo, proprio Teresa, necessario? sì, Teresa vorrei parlarmi da solo, ma sarà per un minuto soltanto, non si preoccupi. D'accordo. Ecco fatto. Enrico, pensi che riuscirà a farmi andare via? Non lo so. E pensare che ero venuta con tante speranze. E non puoi pretendere simpatia per le tue speranze, visto che la principale era quella di assassinarmi. Ma non dirlo in modo così brutale. Una volta avresti accolto con gioia l'opportunità di restare con me in eterno. Smettila di piangere. Non sono che lacrime di fantasma, Enrico, vuote, inconsistenti, ma ugualmente dolorose. Sei stata tu la causa di tutto questo. È vero, ma solo perché ti amavo. Sai, la cosa più stupida che abbia mai fatto in vita mia è stata quella di amarti. Io me ne stavo là, sull'altra riva, giorno dopo giorno, a desiderarti. Sai, io ti ho sempre amato, anche durante la tua relazione con quella stupida contessina Elena Farfogli, non lo so. Anche dopo che avevi sposato Alice. Perché pensavo che in fondo tu amassi me più di tutte le altre. È per questo che mi sono messa in lista per un viaggio di ritorno. Se solo tu fossi morto prima di incontrare Alice, tutto questo non sarebbe successo. Alice, è lei la causa di tutto quanto. Sai, me ne sono accorta appena arrivata. I tuoi romanzi, mio caro, non valgono nemmeno un quarto di quello che valevano prima con me. Questo è falso. Alice mi ha sempre aiutato nel mio lavoro, cosa che tu ti guardavi bene dal fare. A te piacevano le conferenze, la vita mondana e divertirti. E perché non avrei dovuto divertirmi? Sono o non sono morta giovane? Se quella sera non te ne fossi andata sul fiume con Guido Andretti, bagnandoti fino alle ossa, non saresti morta. Ricominciamo con Guido Andretti, Enrico. Sei comportato in una maniera vergognosa. Ah, Guido. Guido mi adorava. Poi era così attraente. Ma scusami, tu mi avevi giurato... Enrico, mi sono sempre burlata di te, di tutte le tue meschine, assurde gelosie, dall'altare fino alla tomba. Sei sempre stata responsabile, vuota, moralmente inconsistente. Una corsi subito, appena arriviamo a Comacchio. Solo un noioso al quadrato come te poteva pensare di passare la luna di miele a Comacchio. Perché? Cosa aveva a Comacchio che non andava? Era
una giovane sposa, Enrico. Ero ossitata di musica, di romanticismo, di fascino. E tu dove mi porti? In mezzo a 4 anguille, un campo da golf deserto e umido e un'orchestrina a 3 che suonava la spagnola. Ma ti prego, Enrico. Peccato non me l'abbia detto quella volta, tu. Te lo dissi. Peccato che tu non mi ascoltavi. Per questo me ne sono andata al mare quel giorno col capitano Gherardi. Ma mi avevi giurato che eri andata da tua zia a Ravenna. E invece ero andata al mare. Col capitano Gherardi. Col capitano Gherardi si intende? Ma che stupido, avrei dovuto immaginarmelo. E magari hai fatto l'amore con lui. Certo, ma con molta discrezione. Era pur sempre in cavalleria. L'unica cosa che posso dirti è che sono contento. Perché non avevo più niente a che fare con te. Per tua sfortuna, io sono ancora qui. No. Tu e Alice siete morte. Trapassate anzi, come vuoi dire tu. Grazie. Ecco. Io me ne andrò da qua, lascerò questa casa e me ne andrò via per sempre. E io ti seguirò. No, andrò via lontano, andrò in America del Sud. Tu hai sempre odiato viaggiare e non mi seguirai. Sarò costretta a seguirti. Ti ricordo che sei stato tu a chiamarmi qui. Io non ho mai fatto una cosa del genere. Sì, caro, quella sera, prima di cena, avevi parlato di me. E cosa c'entra questo? Avrei potuto parlare anche di Giovanna d'Arco. E non è che avrei voluto Giovanna d'Arco vivere qui con me, no? Eppure Giovanni è un tipo molto divertente. Restiamo in argomento, per piacere. Se solo penso a cosa sarebbe successo se fossi riuscita nel mio intento a portarti all'altro mondo come mi vengono i brividi, Enrico. Liti e battibecchi in eterno. Giuro che starò meglio con Alice. Vattene da questa casa. Non vedo l'ora. Richiama quella matta, dai. Voglio andarmene da qui, voglio andarmene il più presto possibile. Sono d'accordo con te. Madame Berti, la prego. Venga. È ancora qui la piccola cara? Sì. Dille che non smette di fare la scema o io romperò qualcosa. Dove ora? Lì. Senta, Madame Alberti, ho parlato a lungo con Teresa e abbiamo deciso, anzi lei ha deciso che vorrebbe andarsene subito. Orpo, a casa, subito. A casa subito. No, a casa, dove è venuto in poche parole. Porca, ma non potrebbe trattenerla ancora qualche giorno in modo che io mi possa organizzare Voglio meglio? andare via. No, è meglio che vada via subito. Piuttosto, prima mi parlava di una formula, di qualcosa. Ma sì, niente di che, si tratta di un versetto, solo che avrei bisogno di un po' di pepe e un po' di sale. Vado a prenderli subito. Non preoccuparti, mia cara, non proverai alcun dolore. Basteranno? Certo, appoggi pure sul tavolo. Dai, tolgo questo. Grazie. Ne basta giusto una manciata. Un po' di sale e con un'ombra di pepe. Ecco fatto. Sarà un fiasco, ci giurerei. E ora? E ora, se fosse così gentile da appoggiare le mani sul tavolo. Delicato. Attento però! Non tocchi con le dita il pepe. Oh, Cribbio! Dimenticavo. Un triangolo, un mezzo cerchio e un puntino. Eccolo. Tempo perso, mamma mia. Vale almeno la pena provare. Oh, tranquillo, vorrei contro te che la matta qua riuscisse. Ma scommetto 10-1 che sbaglia. Ed ora, se sua moglie fosse così gentile da accomodarsi vicino al tavolo. Oh, non te la prendere con me se mi viene da ridere adesso, Allora, cara, fai quello che ti dico. Appoggia le mani sulla testa, respira profondamente. Sei comoda? No. Dici che è comodissima. Bene. Temo che dovrò cadere in una leggera trance. Tu! E il pepe, caro. Accidenti. Bene. Allora, signor Costantini, per favore vada a spegnere la luce. Silenzio e concentratevi.
ha richiamato. Pepe, sale, arti, dotte. Ti ricacci nella notte. Bambulì, questa volta baci te. Si disgustosi. Sta zitto, Teresa. C'è qualcuno là? Sì, un colpo, se no 2 colpi. C'è qualcuno là? Easter, sei tu! Easter, piccola cara, come stai con quella terribile cefalea che ti... Andiamo avanti. C'è la signora Costantini che vorrebbe ritornare, Easter. Lo tenga fermo! La prego! Sta Lo scappando? tenga fermo! Che è successo? Non è successo niente, non vedi? È andata in trance, come al suo solito. Io sono ancora qui. Madame Alberti? Madame Alberti, si svegli? Cosa è successo? Niente. Eppure qualcosa è successo. È successo che lei è andata in trance, quello che è successo. Lei è ancora qui? Sì. Eppure qualcosa è successo, oppure qualcosa è andato storto. Faglielo rifare come si deve, ti prego. Sta buono, Teresa. Eppure io sento che è successo qualcosa, sento come un brivido. Ecco, ho sentito un altro. Enrico, si può sapere cosa sta succedendo? Così abbiamo fatto tutto il possibile, eh? Presto sarà l'alba. Senti Teresa, faremo bene a metterci d'accordo, visto che siamo costretti a vivere in questa casa. In che modo? Voi non resterete in questa casa. Dovremo per forza. Non vedo perché. Piuttosto perché non vi prendete una casetta voi due da soli? Sei tu che ci hai chiamato, Enrico. Per l'ennesima volta non sono stato io. Madame Alberti dice di sì. Madame Alberti non sa quello che dice. Giro Questo carretto. l'avevamo capito. Senti Enrico, ti comporti proprio miseramente. Perché? Cosa ho fatto? Sorvogliamo. Senti Teresa, faremo bene a smaterializzarci il più presto possibile. Ci siamo sottoposte alle più umilianti balordaggini per ore intere senza lamentarci. Senza lamentarvi. Ci siamo sdraiate. Siamo rimaste sedute per ore. Ci siamo concentrate, mentre quella noiosa recitava versi offensivi nei nostri riguardi. Bambulè. Per poi vederla cadere in trance e ritornare allo stesso punto di prima. Non è mica colpa mia. Sono esausto quanto voi e poi ho fatto bollare sto maledetto tavolo per delle ore. Beh, comunque bisognerà fare qualcosa, se non si può tornare indietro, no? Si può tornare indietro, vi farà tornare indietro, non c'è niente da fare, va bene? Bella gratitudine, sai, dovresti proprio vergognarti, Enrico. Gratitudine.
Sì, per tutti gli anni che ti abbiamo dedicato. Non è vero, Alice? Sei proprio un egoista. E per quelli che vi ho dedicato io? Sciocchezze. Senti Enrico, sei tu che ci ha chiamato e dopo non hai fatto altro che cercare di liberarti di noi mettendoci in questa situazione mortificante. Io non l'ho mai fatto, ma anche se fosse. Intanto perché avevate tanta voglia di vedermi. E poi, a sto punto, perché non me ne date da sole? Non possiamo! E anche il tram de oggi. Fondo, Alice, credo che il nostro Enrico qua non vuole che noi ce ne andiamo. Vi assicuro che vi sbagliate. Allora devi avere una volontà davvero debolissima. Comunque sveglia Madame Alberti, è inutile discutere. Basta con le sedute, però. Madame Alberti, si svegli. Madame Alberti. Che ore sono? Sono le 5. Da che ora sono andati in trance? Un'ora fa circa. Loro sono ancora qui? Sì. Non dobbiamo perdere la speranza. Dunque che cosa? Che ne direbbe di un'altra seduta? Per carità. Madame Alberti, non pensa che di sedute ne abbiamo già fatte abbastanza? Le ricordo che triste, non fu costruita in un giorno. Intendo dire che prima di vederla di nuovo cadere in trance, magari potremmo discutere della questione un attimo. Ottima idea. E mentre discutiamo, che ne direbbe di versarmi un altro di quel delizioso whisky? Un giorno all'altro mi prendo il gusto di dire veramente quello che penso a Madame Alberti. Sto cercando di fare del suo meglio. Le ragazze sono nervose? Pare di sì. Non si preoccupi, signor Costantini. Saremo noi a vincere. E ora discutiamo sul da farsi. Venga, tenga. Siedete comodi, prego. Grazie. Ho parlato a lungo con le mie due mogli e loro sono convinte che in un modo o nell'altro sia stato io a farle venire qua. Ho capito, ma loro non avrebbero potuto apparire se non per un forte desiderio di qualcuno che... E quel qualcuno non sono io. Ne sicuro? Ma certo che ne sono sicuro. Temo di essermi persa nell'ipotesi sbagliata. Cosa intende dire, scusa? Caso Lagrange. Caso Lagrange, cosa sarebbe? Ma sì, fu il caso che mi rese assai famosa. E cosa avrebbe fatto? La pensi che ero riuscita a smaterializzare la vecchia Miss Lagrange dopo ben 18 anni che era rimasta chiusa nella tomba di famiglia. E si ricorda come ha fatto? Certo. Allora, guardi, fu un caso che... Così? Colpo di fortuna, Così? una coincidenza. Ecco, una coincidenza. Si ricorda quale fu la coincidenza? Ma no, niente, questo verrà in seguito. Piuttosto, analizziamo bene la situazione. L'altra sera, Sì. durante la nostra prima seduta, Sì. chi c'era in casa con noi? Beh, eravamo io, lei, Alice e i Brancati. Ho capito, ma l'altra sera i Brancati non c'erano. No. Presto! Presto il mio globo! Presto, presto! Presto! Ecco, è ancora tutto nebuloso. Eccolo. Comincio a vederci chiaro. Vorrei vederci chiaro anch'io. Aspetti e vedrà. Aspetti. Ecco, sì. Metta via quell'aglio nauseante. Sì. Eccolo. Ma cosa ha visto dentro? Sento. Qualcosa, qualche segnale? No, Qualche... è vicino. Sei Molto un vicino. grido. Simpatica lei. Mi scusi, signore. L'ha chiamata? La benda! Eccolo, dicevo io, la benda bianca! No, Agnese. Eppure mi sembrava di aver sentito il campanello, qualcuno che mi chiamava. Io dormivo? Siediti, cara. Prego. Vieni.
Fai quello che dice Madame Alberti. Tranquilla. Chi vedi in questa stanza? Oh, signora? Rispondi. Vedo lei? E poi? E poi, signor Costantini? Nessun altro. No, signora. Guarda bene. Oh, signora, io non capisco. Guarda come si deve. Teresa, concentrati. Ma come posso? Ora? Vedi nessun altro? No, signora. Tu menti. Oh, signora. Dove sono ora? Là, vicino al divano. Le vede. Lasciatemi andare, la prego, signora, io non ho fatto niente di male. Io voglio tornare a letto. Non ho visto nessuno. No, ma certo, tranquilla. Ma non ho fatto niente di male. Sì, certo, stai tranquilla, non succede niente. Domani mattina la licenza, è tutta colpa sua. Fai solo Domattina potresti non esserci più, mia cara. E adesso, Agnese, alzati e guardami. Guardami, bella. Ora a sinistra, ora a destra, in alto, in basso, al punto giù. Ah, non c'entra. Allora senti. Per adesso è partita. Partita. Certo! Agnese è una medium naturale, come nel caso Lagrange. Ed ora, se fosse così gentile da dire alle sue mogli di avvicinarsi? E dove? Sì, accanto a lei, lì. Teresa, Alice. Non ti permetto di comandarmi in questa maniera. Neanch'io, Enrico. Mi dispiace, ma devo insistere. Ti meriteresti che ci rifiutassimo di fare anche il più piccolo gesto per te, non è vero, Alice? Agnese, ti sei pentita di averne combinate tante? Oh, sì, Madame Alberti. Ah, bon. E allora sai quel che devi fare? Certo, Madame Alberti. Oddio, Teresa, credo che questa volta funzionerà. Enrico, direi di smettere, ti devo parlare. Avevi tutto il tempo prima, adesso è troppo tardi ormai. Che ingrato e antipatico. Ti prego, Enrico, questo è il mio addio. Volevo dirti, Enrico, che ho rivisto il capitano Gherardi moltissime volte e non mi sono mai divertita tanto in vita mia. Enrico, non credere di esserti liberato di noi, perché anche se non ci vedrai più, noi saremo sempre con te. Splendido! Ce l'abbiamo fatta! Accendi le luci! Accendi le luci! Faccio me, tranquillo! Se ne sono andate? Se ne sono andate? Stavolta la sei davvero finita! Non ci sono più! Scusi, magari sarebbe meglio svegliarla, non vorrei che le facesse ritornare. Certo. Agnese, svegliati. Dove sono? Agnese, tutto bene, non preoccuparti. Si sono addormentata. Ma io ero a letto e come ho fatto ad arrivare fin qui? Ti ho chiamato, ho suonato il campanello e tu sei arrivata. E poi? E poi è ora di andare a letto, Agnese. Va bene, signore. Buonanotte Buonanotte, signore. e grazie. Per Giove, che notteccia! Madame Alberti, se vuoi rimanere a dormire qui non faccia complimenti, posto ce n'è. Ma si figuri, ciao, gli lascio a ciascuno il suo nido. Io la ringrazio infinitamente. Piuttosto, qual è il suo onorario? Non lo conosco. Ah, non si preoccupi. Per me è stato un piacere. Ma scusi, ma tutte quelle trance, tutti quegli esperimenti. Ma è stato un divertimento per me, non si preoccupi. Allora almeno mi farà l'onore di venire a pranzo con me un giorno della prossima settimana. Certamente. Però, signor Costantini, segua il mio consiglio. Lasci al più presto questa casa. Perché vorrebbe dire...
Sì, questa casa, cosa la ha troppi ricordi per lei. Cioè lei vorrebbe dire, cioè, lei intende dire che potrebbero essere ancora qui? Seguirò il suo consiglio, credo. Signor Costantini, adesso la saluto veramente e le dico che è stata una notte affascinante. Tutto un piacere. L'accompagno. Ma si figuri, mio amico, conosce la strada, sono di casa ormai, no? Arrivederci. Con la pista per il treno, sono già a barco, la mia, c'ho il sole, la sa. Arrivederci, buonanotte. Teresa? Alice? Ci siete? Teresa, Alice, lo so che ci siete. Volevo solo dirvi addio. Lascerò questa casa e me ne andrò lontano, lontanissimo, dove credo non potrete raggiungermi. Alice, tu hai sempre detto che io ero dominato dalle donne? Avevi perfettamente ragione, ma adesso finalmente sono libero, libero anche da te. Lo sapevo. Teresa, sei stata sciocca a credere che io non sapessi di te e del capitano Gherardi, ma quello che tu non sai è che al tempo Paola Vassalli mi interessava molto. Alice, ti sono sempre stato fedele, ma non sarebbe durato ancora a lungo. Cominciavi ad essere troppo autoritaria, cara. Sapete cosa vi dico? Che un giorno ci rivedremo, ma per il momento ho intenzione di godermi la vita, come non l'ho mai fatta. Ma sì, rompete pure tutto, vi lascio la casa. Buon lavoro, Alice. Fatti aiutare da Teresa. Divertitevi. Io me ne vado. Un'altra volta addio, perché stavolta partire è un poco vivere.